La piccola entry level di BMW, oggi F700GS, cambia il nome confermando l'interlocutore a cui si rivolge, quindi quello che offre. Linee inedite, oggi più mature, nuovo impianto frenante a doppio disco con l'ABS disinseribile che diventa di serie. Optional invece comunque inediti l'ESA e il controllo di trazioni. F700GS insomma è comoda e piacevole da guidare, consuma pochissimo e lo fa per davvero. Si parla di oltre 20 km al litro e non è un dato solo scritto sulla carta. A livello di motore, che conferma la cilindrata da 798 cm3 della precedente F650GS, oggi si parla di un guadagno di 4 cavalli per un totale di 75 cavalli. Quello che piace, il suo essere un'unità lineare e progressiva con un ottimo allungo, doti che esprimono il meglio su strada, in fuoristrada, anche se la sigla GS ricorda la sorella dakariana, non rappresentano il supporto ideale. Ottima la posizione in sella, estremamente naturale, il piano di seduta poi non è eccessivamente alto e consente di toccare terra facilmente a piloti di tutte le stature. Il motore, come dicevamo, è un portento di linearità e progressione, sfruttabile a tutti i regimi e soprattutto molto poco assetato, e bene ricordarlo ancora. Consigliato insomma per chi inizia a muovere i primi passi con le due ruote o cerca un'alternativa efficace e molto allo scooter nel commuting urbano. La sua ciclistica poi è una bella questione, neutra e amichevole, dolce e mai nervosa nell'affrontare curve e tornanti. Insomma, BMW F700GS offre anche una sicura sensazione di appoggio in percorrenza. La frenata è ben supportata da un impianto ABS di serie disinseribile, l'unica pecca, benché arrivi il doppio disco, è una leggera sensazione di spugnosità sulla leva. In conclusione, BMW F700GS è migliore nell'appeal estetico, quindi ottima da guidare per chi si avvicina al mondo due ruote. Grande compagna di viaggio su ogni tipo di strada, pratica commuter urbana e buona tourer, a patto di montare un parabrezza più protettivo perché quello di serie è leggermente piccolo. Sul lato off-road mostra qualche limite, nonostante la sigla GS sulle sue plastiche, la F700 è meglio che non si spinga più là di qualche strada bianca. Chiudiamo con il prezzo, BMW F700GS è venduta a 9.300 euro franco concessionario.